Oggi andremo a creare insieme questa magnifica borsa Hope, una clutch creata con il punto rattan, quindi impareremo anche il punto rattan utilizzando l'uncinetto a due punte, la chiusura a scatto perché è sempre molto comoda e alla moda, e infine abbiamo anche creato questo manico che può essere anche una tracolla in base alla lunghezza che desiderate. Vi lascio subito al tutorial. Dopo aver preparato il fondo andiamo a chiudere con una chiusura invisibile. Utilizzo sempre l'uncinetto numero 6, vado ad allargare la solina e inserisco l'uncinetto sulla prima maglia bassa lavorata, faccio passare all'interno la solina, la tiro con l'uncinetto, entro al di sotto della solina appena agganciata, prendo il filo sull'uncinetto in questo modo e lo faccio passare all'interno delle asole, catenella e abbiamo creato la nostra chiusura invisibile. Ora possiamo utilizzare o l'uncinetto numero 6 in modo normale oppure un uncinetto tunisino a doppia punta di uncinetto sempre della stessa numerazione, quindi in questo caso del numero 6. Vi faccio vedere prima come fare questo punto rattan con l'uncinetto normale e poi anche con l'uncinetto tunisino a doppia punta. Iniziamo. Entro all'interno della prima maglia bassa e faccio uscire l'asola in questo modo. Ora tolgo l'uncinetto da entrambe le asole e entro nel verso opposto. Faccio passare l'asola più a destra, quindi questa prima asola, all'interno dell'asola appena lavorata, in questo modo. Faccio una catenella e questo è il punto rattan. Ripetiamo di nuovo. Entro all'interno della maglia bassa, in questo modo, e sfilo l'uncinetto entrando nel verso opposto. Prendo la prima asola che abbiamo e la faccio passare all'interno, in questo modo. Catenella e abbiamo lavorato il punto rattan. E ora faremo la stessa cosa con l'uncinetto tunisino a due punte per farvi vedere la differenza. Quindi faccio di nuovo la solina, invece di sfilare l'uncinetto faccio passare tutto all'interno delle asole e già con la punta finale faccio passare l'asola all'interno del punto. Faccio la catenella e proseguo, quindi in questo caso non devo cacciare l'uncinetto. In questo modo sfilo fino alla fine e faccio la maglia bassa. Potete fare questo punto tranquillamente con entrambi i tipi di uncinetto. Ora quindi continuo a fare il punto fino alla fine del giro e andremo a chiudere con chiusura invisibile e dopo vi farò vedere come continuare a salire per il secondo giro e via dicendo. Ovviamente cercate di far girare la fettuccia in ecopelle sempre dalla parte giusta. In seguito andremo a lavorare un ultimo punto rattan qui dove abbiamo fatto la chiusura invisibile nel giro precedente, quindi vado a inserire l'uncinetto all'interno, caccio la solina e lavoro la prima parte del punto rattan, ma non vado a fare la catenella, andremo direttamente ora a fare la chiusura invisibile. Come vedete qui c'è la solina, quindi caccio per bene il filo, entro all'interno, mi aiuto con l'uncinetto più piccolo per farvi vedere, di questa asolina dalla parte esterna
faccio passare all'interno il filo. Tiro pian piano e ripeto la chiusura invisibile. Come vedete qui l'ultimo punto rattan potrebbe essere un po' largo, lo risolviamo andando a stringere, a tirare il filo. Passo sul davanti e faccio la chiusura invisibile, voilà. Catenella. Ora proseguiamo per il secondo giro del punto rattan e dovrete continuare così per tutto il corpo della borsa. Riprendo l'uncinetto tunisino, entro all'interno dell'asola e ora vado con l'uncinetto tra i due punti rattan del giro precedente, quindi dove abbiamo fatto la catenella nel giro precedente entro all'interno di questo punto, in questo modo, vedete? E ripeto di nuovo tutta la procedura per il punto rattan. In questo modo entro tra i due punti rattan, tiro il filo, catenella. Entro tra i due punti rattan, tiro il filo, faccio passare all'interno, catenella. Vedete già dalla seconda, terza riga che abbiamo creato come si va a formare questo punto molto fitto, compatto, anche meglio del punto canestro perché è anche liscio. E continuiamo quindi così fino alla fine. Ho proseguito creando il punto rattan per un'altezza di circa 20-25 cm. Ora vado a prendere l'uncinetto 6 e andrò a fare un giro di maglia bassa sopra questi punti, quindi vado a chiudere prima il giro e proseguo facendo una maglia bassa per ogni punto. L'altezza ovviamente della borsa la deciderete voi fin quanto la volete alta e anche da quella dipenderà poi la sua bombatura. Ora, dopo aver completato quest'ultimo giro di maglie basse, l'altezza della borsa è di circa 20 cm, deciderete voi poi quanto dovrà essere alta. Andremo ad agganciare la chiusura a molla. Ora quindi vado a vedere l'esatta metà della borsa e vado a calcolarmi i punti strategici per poi andare ad agganciare la chiusura a molla. Andiamo a rivestire la chiusura, quindi prendo il filo, la chiusura in questo modo, quindi con la chiusura verso l'interno, e inizio a contornarlo di maglie basse. Arrivata a questo punto vado a fare 2 catenelle e passo a lavorare l'altro lato. Ecco fatto, nell'ultimo punto sgancio semplicemente il filo, ok. Posiziono la chiusura sopra la borsa, vado a prendere un uncinetto più piccolo e inizio a agganciarla facendo delle maglie bassissime, prendendo la parte della borsa, la parte della manica, mi aggancio con un uncinetto un po' più piccolo e vado a fare delle maglie bassissime. Se vedete le maglie sopra la mia chiusura sono di più delle maglie della borsa, quindi nella parte laterale andrò a inserirmi nelle maglie della chiusura più volte. Quindi prendo una maglia, prendo l'altra e poi tiro il filo.
Per la lavorazione del manico andremo ad eseguire una semplice lavorazione a tubolare con maglie bassissime. Utilizzerò in questo caso l'uncinetto numero 5 e vado a fare un cappietto che varrà anche come prima catenella. Faccio altre 2 catenelle e mi aggancio qui nel primo nodino, quindi in questo caso si andranno a creare 4 catenelle e vado a chiudere con maglia bassissima. E ora dovremmo lavorare punto dopo punto, come vedete, prendendo quest'asola in maglia bassissima. Sarà una lavorazione a spirale, quindi non dovete contare i giri. Se si gira la fettuccia cercate di rigirarla e continuate la lavorazione facendo maglia bassissima in ogni punto fino a che non arrivate alla lunghezza che desiderate. Vedete, si vede chiaramente punto su punto. Ho creato il manico lungo da spalla, voi potete decidere anche se creare una tracolla, quindi continuare la lavorazione ancora più lunga. Mi sono fermata a circa 65 cm di lunghezza e ora andremo ad agganciare il moschettone ovale oro e vado a tagliare il filo, lo tiro con l'uncinetto, lo nascondo un poco alla parte iniziale interna e lo vado a tagliare. Stessa cosa anche dall'altro lato, lo nascondo un po' internamente e poi lo vado a tagliare. Ora, inserire questi moschettoni è davvero molto semplice. Se volete potete aggiungere un po' di colla o colla a caldo, la colla che preferite, all'interno. Come vedete questa misura è perfetta perché entrerà a pennello, quindi essendo la fettuccia anche molto rigida non troverete difficoltà. Io vado a inserire giusto un po' di colla, inserisco il moschettone all'interno e ora inseriamo le viti con un piccolo giravite. Aggancio anche l'altra e qui si manterrà perfettamente, a parte perché la lavorazione è molto sostenuta. Poi abbiamo inserito giusto quel filino di colla, le viti che vanno perfettamente a mantenersi, quindi non c'è pericolo. E vado a fare la stessa identica cosa anche dall'altro lato. Ecco qui che abbiamo terminato anche il manico della nostra borsa, quindi abbiamo creato un manico con lo stesso identico filo della borsa, così sarà perfettamente abbinato. Ovviamente potete scegliere se farne anche 2 volendo, più corti, oppure una tracolla. Ora vado a nascondere tutti i fili all'interno della borsa, aggancio il mio manico e la borsa sarà terminata. I moschettoni sono abbastanza grandi, quindi non andrò a usarne altri per agganciarli, ma cercherò di agganciarli alla borsa all'interno della lavorazione. Anche se è compatta, da una parte è meglio perché così mantiene meglio il moschettone in questo modo. In questo modo, con l'aggiunta del manico, abbiamo terminato la nostra borsa Hope, davvero molto moderna, con questo eco skin un po' rock e questo manico che devo dire ha sempre il suo fascino. Ricreatela anche voi e taggateci sempre in tutti i post che fate. Ci vediamo al prossimo tutorial.